Posso saziare, però in mancanza l'altro posso accontentarmi Gli uccellini e i copolini che sono sempre tenere i poconcini Ma se posso scegliere, confesso, preferisco qualcuno di più grasso Pronto come un palloncino Rosa, gustoso, esci, esci, è un portellino! Un portellino, sì Sono un lupo che mi fa sempre male Sono certamente a viazionare Non mi tenere buona da mangiare Non mi tenere buona da mangiare Non mi tenere buona da mangiare